Bologna-Napoli, settima giornata di Serie A. Dobbiamo assolutamente riscattarci dall'ultima sconfitta in campionato in casa 2-0 con Sassuolo. Saranno gioie o saranno smadonne? Staremmo a vedere. Sigla! Avanti Napoli, avanti Napoli. Facciamo una grande partita, una bella prestazione. Cerchiamo di portare a casa i tre punti. Mi raccomando. Avanti Napoli, avanti Napoli. Siamo tutti contenti. Gol! 1-0 Napoli! Osime dal 22esimo. Bellissimo gol! Cross di Lozano da fuori dell'area di rigore. Centro area. Si fa trovare di testa Osime che incorrano molto bene e arriva al vantaggio del Napoli. Ecco l'azione. Sgruppata di Lozano che entra dentro l'area, fa un bel cross, si trova sul secondo palo Osime che colpisce di testa e siga il gol dello 0-1. Bologna 0-0 Napoli 1-0 Bologna 0-1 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 Gol! E andiamo! Osime! Minuto 22. Andiamo avanti così. Benissimo. Bologna 0-1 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 Bologna 0 Finisce il primo tempo, Bologna 0, Napoli 1, gol di Osimi nel 22esimo del primo tempo, un primo tempo un po' noioso, il Napoli però è stato bravo a scontrare la prima occasione, appunto cross bellissimo di Dozzano, colpo di testa di Osimi, il Napoli comunque in difesa per il momento è stato molto a tempo, ci vediamo per il secondo tempo, sempre forza Napoli, fine primo tempo Bologna 0, Napoli 1, gol di Osimi. Iniziamo il secondo tempo, facciamo un altro gran bel secondo tempo, avanti Napoli, avanti Napoli, portiamo a casa, sono importantissimi questi tre punti, avanti Napoli, avanti Napoli da Guaiò. Grandissima parata di Ospina che salva il risultato al minuto 85, grandissima parata del nostro Ospina che salva il risultato praticamente su, forse c'era un fallo prima su Fabio Ruiz, si trova tutto solo contro il portiere e Orsolini la calcia molto bene, ma grande, grande la parata di Ospina, grande parata di Ospina su Orsolini e Napoli, bene bene sulla ribattuta. Abbiamo rischiato, Guaiò, abbiamo rischiato nella prima vera occasione della partita del Bologna. attenzione, attenzione, Guaiò. Bravo Ospina, bravo! Bravissimo Ospina, bravissimo, bella presa. Dai, fischia la fine, fischia la fine, Guaiò, fischia la fine! Sì, abbiamo vinto, abbiamo vinto, abbiamo vinto, forza Napoli, forza Napoli, forza Napoli!